Schiaccio una volta solo Direi che è partito Ehi là E ci siamo Non ce la faremo mai Troppo notte Vediamo se ci riusciamo Momenti di ordinaria follia Meno Che è un salito Che è un salito Che è un salito Che è un salito Mi prendo ancora Vado a 10 Ok C'è un signore Ah un cagnolino Dai è bello Ora che sei Bello sei Troppo lontano Vado a 10 Non pare sempre Ma la macchina C'è la curva qua Occhio Ah macchina Fatela passare Fermi Fermati Dimelo Sì devi Fermatevi appena potete Certamente Sono pizzate Fede no vero Sto cercando di non prenderle Forse qui ci possiamo fermare Sto fermando Mi preno Ok Sta salendo una macchina Zan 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 Forse ce l'abbiamo fatta Andiamo A forma di bicicletta A forma di bicicletta Guarda guarda ci sta sfondando Un massimo lo ripacciamo Lei comoda dietro Farini Bellina Dove hai fatto una foto brutta Mettiamo una bici per la foto brutta Mettilo alla macchina Aspetta No, al contrario, questo dietro e quello avanti Quante api ci sono in questa zona Allora, Maria ha fatto delle riprese per, diciamo, quale potrebbe essere la sigla del film Le sue prime riprese della vita Sono zenith, sconvolgenti E niente Ok, fa caldo Gioia, mi dite Quando... Ti piace questa emozione E' un'emozione forte, vero? Ti piace? Molto Vabbè, non c'è niente, vergogna E' un'emozione... anche... bella Oh, ma tipo professionista, un parè Basta Non la posso vedere, quindi non lo so Sto vedendo io Sì, perché poi mi sono avvicinata pure dal suo lato che stavo cadendo Stavo cadendo Cioè, proprio si possono usare Vi senti quando ci sono le riprese che non si possono usare propria Come no? Ecco, questo non è il caso Non è il caso, dai Non è il caso Ma metti io a fuoco pure tipo Ma viene a messa a fuoco Sempre fissa Cioè, mi ha detto qua con lo schermo Mermetto su di lei Ah, perfetto Quella è messa a fuoco Allora sì Sì, vabbè, perché lo vedevo che quando si spostava venivamo le lei Guarda, non guardate lo schermo Madonna, mi reggi Guardi cosa Già quella si muove Vole quella tu Son tra diavi Sono un po' stanco Comunque oggi è il... signori Oggi è il 4 luglio E io non sono andata proprio del mare E non sono andata proprio del mare E in 4 luglio Entro luglio Entro luglio, in teoria, entro sei giorni A chi di meno finiamo le riprese dì Comunque oggi abbiamo lavorato bene Un applauso a noi Quasi hipster Chi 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 bravi Oh oh, cazzo li prendi Nuova piccola compro del mio C'ho fame, c'ho sonno Non so se non c'ho sonno Questa è una bella doccia Una doccia Dovete sapere che Melo Cambria è geloso Quando Maria è con altri maschi Infatti sicuramente lui è la in macchina davanti a noi Non regge Ma noi la tocchiamo tutta La tocchiamo, Melo toccala pure tu Toccagli le braccia Beh ora le braccia Prima gli avete toccato il culo Ah chi gli ha toccato il culo Ah io non me lo faccio toccare il culo Melo amore mio non lo farei mai Melo Melo, anzi Melo non li guarda Non se lo guarderà Non se li guarda Ado qui Ciao Sto spuntando Sto infestando Ora non esce più quella piazza Sto spuntando che la della terra Sto spuntando Sto prendendo un genocchetto E Niente, ciao Ti facciamo fede o di gente che lavora? Noi facciamo... Arriviamo un pochino Ma poi c'è la rincorsa M**chia se ne ha... Se ne sta abbaccata la cosa La frizione Aspetta che mi canzio Sì sì aspetta che mi canzio Non sono fatto stanco Scusa prete Possiamo fare una scena nella tua chiesa Per favore Sì però pagate 50 euro Scusi prete Ma se ti vuoi muore il mio... Il mio bisnonno no? E voglio fare delle riprese in chiesa Devo pagare sia il funerale che le riprese Posso approfittare del momento Per fare entrambe le cose insieme Comunque Melo quando mi stanco Ti stanchi? Ti passa nei fotogrammi degli occhi Ma non la sera Non ci hai fatto caso La sera La sera Penso Il fotogrammi degli occhi Vedi ha il fotogrammi di... Io vedo sfogato Tipo 15 minuti Melo ci parti tu? Sì basta ne muovemo Sì devo posare solo il messaggio Bene ciao Bene ciao Sì guarda Sei molto naturale Questa è una delle foto Comunque la più bella Grazie a tutti